Purosangue Sangiovese 100%. Quello che vedete alle mie spalle sono i vigneti che sono sulla sommità della collina e dietro tutta l'azienda. Da qui noi beneficiamo dell'aria che viene direttamente dal tirreno e soprattutto questi terreni che sono drenanti comunque di uno scheletro molto ricco aiutano a far sì che questo vino sia veramente unico nella sua categoria. 70 quintali per ettaro e tanto sole sulle piante. Il Purosangue, il Morellino di Scanzano Riserva, fermenta in acciaio per preservare profumi e freschezza. Matura poi per ben 12 mesi in queste botti grandi per esaltarne la complessità e la longevità e poi un ulteriore 6 mesi minimo di bottiglia. Il nome Purosangue vuole sottolineare il fatto che è un Sangiovese in purezza e il legame tra la Maremma e i Cavalli. Infatti il nome Morellino viene da Morello che era il tipico cavallo Maremmano. Al colore ha proprio questo rosso rubino molto intenso e scuro con ancora dei riflessi violacei. Al naso si sentono tanto i frutti rossi, esce la tipica ciliegia del Sangiovese, esce la fragola, la marena, spezie come la cannella, pepe nero e anche un ritorno balsamico molto interessante. In bocca, leggiadria, grande eleganza, un sorso lungo, pieno e complesso, di grande persistenza e fa già intuire grazie a questa freschezza e acidità che ha molti anni davanti a sé. Che cosa ci possiamo abbinare? Beh, gli abbinamenti partiamo dai più classici e quindi mi viene da pensare della carne alla griglia, poi insomma visto anche la zona dove stiamo, della carne alla brace. Ma mi piace anche pensarlo con una melanzana alla parmigiana o delle paste ripiene tipo anche dei cannelloni ai formaggi. Come lo contestualizzi questo vino? Ma lo dico benissimo per una bella cena, perché no, magari è un vino di candela. E chi c'è, c'è!